Amici di MarciGames, bentornati! Siamo sulla nuova modalità di GTA che si chiama Overtime Rumble, in realtà l'avete già vista quella roba, vi ricordate la Ruiner, quella col paracadute che bisogna buttare sul target? Esatto, oggi facciamo la stessa cosa, solo che è un dominio ci saranno delle lettere al centro che saranno appunto delle basi, che come chiama lui colline, che noi dovremo prendere e conquistare, chi fa più punti in 15 minuti vince Regola, regola regola, facciamo con o senza missili, cioè proprio con o senza ci buttiamo sopprecinente giusti le con i missili non guidati dai con i non guidati, va bene, chi c'è dietro di me per curiosità? Io sono del verde Però ragazzi potremmo utilizzare la mitragliatrice, che c'è anche quella Facciamo che utilizziamo solo quella? Dai, solo mitragliatrice Ormai il loco ha sparato a signor Bud. Raga, raga solo mitragliatrice, dai ci sto Noi non lo so Non servono a nulla le mitragliatrice Ma infatti poi non c'è ragione che non serve a nulla A parte che non è vero, perché queste qua sono quelle tipo potenziate Non ti arrivano i miei colpi, non stai esplodendo Oh, metto un'auto parcheggiare sopra Aiuto No, no E va bene Mi è perso veramente inappropriata come roba, raga Poi Come volete Comunque È una cosa abbastanza gnoma Come va la permanenza qui sopra? Ti odio Perfetto Ma la mitraglietta, raga, non fa nulla Non muore, Marci 5 minuti che gli sparo Provo a continuare Magari funziona Eh, no Anche lui penso che la pensi come me Perché qua stiamo andando avanti Ma Vabbè, ragazzi C'è la X che è rossa È bordo Mamma mia, ragazzi 27 punti, eh Ma così non muori tu Non hai capito No, no Io muoro Ma io vi sto buttando giù Assumo Vi sto buttando giù, eh Ok Ma no Abbiamo detto no Missi, raga Scusate Mi è partito per sbaglio Guarda a caso Ho preso proprio Marci Va bene Io arrivo col missi Mi frega un c***o Anche io, allora basta No, mi è usati guidati E anche arrivo Loco col missi è guidato No, raga Niente No, niente Abbiamo detto niente missi Niente missi Di raga Scusate Eh, no Ormai è partito, eh Cioè qua c'è una guerra No, qualcuno lo butta un c***o Perché mi avete ucciso Metteremo fermo No, non è me Però a faccia di cubo Ma scusate Io l'ho bloccato lì Adesso non ho capito Scusami È perché gioca a Minecraft Mmm Ok Ma Marci Marci non ti ho lanciato No, te, te Infatti Ma infatti Non sto facendo niente Non sto facendo niente Chi mi ha toccato da dire A me l'hai fatto però Eh, perché pensavo fossi bad Marco Ma avete iniziato voi Ma prenditi le zone C'è Marci Le sta prendendo tutte Di Marco Mi piace Avete scelto voi Che ammazza entrambi Ma ragazzi Marco non connette Niente Loco Solo mitragliatrice Non è difficile Va bene Solo mitragliatrice da adesso Eh, da adesso Cioè dopo che mi hanno ucciso Due volte Sono mitragliatrice Va bene Tanto ma da Marci C'ha 255 punti Più di tutti Cioè Sì esatto Una 98 Dai Su Ma si sparò tipo al paracadute Chi è quello lì Che si sta paracadutando Ma magari non farlo su di me Farlo su qualcun altro Dai Prova a farlo te da solo Marci Ma Marci cosa vuoi Fame Hai fame Io un po' più non sia dire il vero Eh, buongiorno Marco ma comunque tu dillo Che hai un accanimento Verso le povere persone Che si chiama Nicolò No Confermo No Nicolò No scusami Non l'ho chiss Lui è un'eccezione Ok Nicolò normale Sai che è pesante Questa di Marco Io comunque lo denuncerei talks No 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 Ragazzi io sto cercando di sposieri Kimi dare qualcosa Per Dai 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 Ragazzi baktane fuori Marci davvero Rotto le scatole Marco Marco più mi sei Vicino più muori Perché sopraesplodere Eh, sono incastrato Ma magari esplodeste Dai, DeMarco, anche tu Su, su, su Loco lo sto uscendo, praticamente Date tutti quanti a quel paese, raga, per favore Chi è che è esploduto con me, raga? Marco, mi sa Non ci credo Raga, comunque, Loco è lì, eh Loco è lì, raga Dico che è lì, è lì Io vedo Loco a 79 punti, comunque Eh, io a 100, non è vero Io sono a 20, boh Io non vi vedo, raga, quanti punti siete Eh, zì, faccio schifo Chi è che? Come fai, come fai a vederli, Loco? Io vedo te e me, basta Anch'io, ma tutti vedete me, Loco, e basta? No, no, il tuo è il primo È il primo, esatto Ah, ricordi logica Ah, ricordi logica, ricordi logica Eh, dai Ah, chico, e sai che c'hai ragione Però c'è un po' troppa gente qua sopra Orca puzzola No, dai, ma perché? Brutta DeMarco, eh, brutta DeMarco Non me l'aspettavo, questo colpo da dietro Però sei stato molto bravo, DeMarco Ok Mitraglietta tattica, cioè Marco, allora posso fare tre, un e due Facciamo, va bene? Aspetta, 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 aspetta Ma sei secondo, Marco Ma buttalo a mazzolo quel tizio lì Ma no, io non sto facendo nulla Ma vai, ma guarda, sono caduto, raga Hai lasciato la piattaforma LocoLocchi Cioè, comunque le alleanze con LocoLocchi Ma mi sono alleato! Comunque, è proprio cringe, eh Effettivamente è il termine più adatto, cringe Nico, dove sei andato? Sei caduto? Certo Va bene, raga, ho capito, devo traguardare Facciamo che, eh, verso il primo e il secondo Si possono lanciare guidati Non mi sembra una... Una... Loco, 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 Loco Io con te voglio fare alleanza, in realtà Eh, adesso arrivano i guidati No, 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 che guidati No, i guidati è meglio che non si può, ragazzi Eh, io non ne ho lasciato nessuno Voi li avete lanciati uno, eh Arrivate Marco, Marci Alleato mio! Ma io alleato di cosa? Ma cosa vuoi? Ma cosa vuoi? Oh no! Gringhe! Ma porco, Lucas Hai credito che mi fuggi un bacio? Tanto vi saprei spavere l'auto, ma da Marci Ma da Marci ha 200 punti, fra poco Sì, no, veramente, imbarazzante 150 raggiungi, raga, tra un po', eh Quanto è il capo? Eh, 10 minuti Ah, ok Ma tu che mi spari da dietro? Ma magari dopo domani che gli dalle scavi Ma... No, raga No, aspetta Ho per scoperto una cosa Eh, non posso responare, raga Mi potete uccidere, sono sotto No Non va, non funziona Qualcuno mi può aiutare gentilmente Sono solo E almeno aiuti Marci? VATTI! VATTI! No, raga Mi ha scancato sui misi di dati Non mi interessa No, no Qualcuno mi può uccidere, per favore Sono qui Ammazziamoci Marco Ti pre... Oh Oh, ehm... Uccisione Ragazzi Sapete cosa ha fatto, loco, intanto che eravano giù Si è fatto 500 punti, praticamente Era tipo 50 da me sta vincendo Sto perdendo le colline per colpa di loco È primo, è primo, loco, è primo Io... Io... Io si guidati contro... Eh, non è loco quello su tutte piattaforme Sono io Non sparare i quattichi No, no, no Abbiamo detto solo mitraglietta Solo mitraglietta Eh, eh, eh Eh, eh Ma se li avete tutti e tutti Butti i pagliacci Io non ne ho usato neanche un Chi è questo che a terra? Hai chiesto la rutilizzazione? Non mi sembra di averla chiesta con questa tonalità Hai chiamato la torretta? Non penso che comunque tutti gli aeroporti Marco, allora Mi spieghi perché ce l'hai con me E Marci è primo E nella piattaforma Insieme a noi E gode la nostra stessa aria Non mi sembra stia godendo Ma no, Marci Arriva un'altra auto Situazione interessante Eh, raga, siamo tutti quanti qua Che famo? Siamo un pauti Panino mieloso Oh Siamo un pauti Un pauti? Ciao amici, come state? Tutto bene Puoi colpire il primo in classifica Che mi ha ucciso? Scusa, Nico Raga, ma se ti arrivassi lì con una bella bomba Una bomba No, dai Dai, pazzi Adesso stupidati È la volta È la volta No, ha detto una bella bomba Io per sbaglio cliccato Ma raga, ma perché Non ho riuscito a seguire delle regole Mi ha superato Loco, eh, raga In tutto ciò Cioè, avete fatto in modo che Loco mi superasse? Raga, no, raga Raga, loco mi ha ucciso con un razzo Raga, loco mi ha ucciso con un razzo Anche lì Hai detto tu che giocavi scorretto? No, no, raga Io sono qua sulla rampa Io gioco No, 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 no No, no, Marco Stavo prendendo tutte le zone Loco mi ha ucciso con i razzi E li ho persi tutte E io... No, il primo razzo che lancio Hai detto tu È stato Buddy il primo a lanciarlo E non lì Che volevi Perché quello è sceso Ma che fai? Proviamo, aspetta Fammi provare ad entrare Ma in quel caso chi guadagna i punti? No Ho rubato la macchina a Buddy Ladro Non ti uccide a Marci Che sta per superare Faci Buddy, ma chi ti... Dai, ma non mi investire almeno La faccia di quadro Sono caduto sotto La faccia a forma di quadro, Buddy Che è un complimento La faccia di quadro che faccia di... Va bene Schiaffi Ma che è Marci che sta prendendo tutte le zone? Ma non è vero Ma ne ho una ne ho C'è anche Marci che non mi interessa Pronto che non mi ha loco lochis, raga Qua, sta arrivando No, no Lasciami stare Andrà Chi è? Ma loco lochis Ma cosa vuoi? No, te lo giuro Adesso come muoio? Da qua sotto No, basta, ma non uccidiamoci Eh, non è la combo Quella lì Ah Mi sei uccisi da sotto Marco e vestiti niente Ah, raga, muovi il plano in testa con un razzo gigante Raga, i razzi nooo Non me ne frega niente Vado avanti No, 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 no Fatti, hai rotto il c***o Hai rotto il c***o Non è rotto il c***o Non è rotto il c***o Non è rotto il c***o Io vorrei ricordare che all'inizio mi avevo disciuto due volte con i razzi Quindi io non l'ho ancora fatto L'ho fatto una volta contro loco e basta Io non l'ho ancora fatto, va bene Sento, no, sento il loco, non mi sta puntando No, raga, i razzi no Raga, i razzi no, abbiamo detto Raga, senti Non è mai nulla L'ho co No, raga, mi vuole riluppar là Buttati giù Fuori Guarda che sei venuto in besso No, no, ti avviso non sa che la mia auto Vai, giù Non è caduto Vai Marco, è il tuo momento Ma buttalo, prendilo Non mi fidati, ma da Marci Mi fa paura Ma mi sta girando in tondo Ma ho ancora posto la rotatoria Via Ma non è caduto No, è caduto, è caduto Raga, mi fa morire Raga, è bellissimo il giurto all'auto Me lo giuro Oh, vabbè, io prendo quello di Nico No, il Buddy, no No, Buddy Non rompere il cabbo, Buddy No Ciao, perché tu sei morto io, no? Guarda, Marci, io rimarrei così tranquillamente Senza dare troppo fastidio Facciamo così, io mi prendo questa zona E tu ti prendi l'auto Va bene, dai Dai, vai di là Dai Però il centro è mio Mi sto facendo investire per morire Se sei il centro, tu devi darmene un in più a me No, non me ne frega niente Niente Non mi vuole investire No, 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 no No, ma cosa è successo? Ma che sta succedendo? C'è una forza incredibilmente pazza Mi lanci un razzo, sono qui, ciao Mollami, vado a Marci No, mollami No, no Salve È un maniaco, vado a Marci No, Buddy, scappa Questo No, Buddy, mi devi mollare Buddy, sei veramente un... No, io t'ho ucciso... Raga, ma Loco dov'è, scusate? Loco è sparito Raga, Loco si sta buttando con i razzi, ve lo dico io, eh Si sta arrivando con i razzi Loco Non è bella solo Lokis Mi consiglio di fare canto Grazie, Nico La chiesa, secondo me, sono profetti Grazie, frate Mi farei un bel salve regina, raga Bello, vai Io non la so, sinceramente Mi potete uccidere, sono sotto che giro Non lo so, Nico, sono allergico A cosa? Ma sono sotto da me, non partiti Sei veramente uno... Ma sai che... Oh, mi investiti, prego, per favore investiti Sparami Mi investiti, mi posso... No Ancora Ma che sta succedendo? Mi pare... Eh, no, mi ha chiesto di morire, io l'ho... Raga, ho visto un razzo... No Arrivo a uccidere... No Ho vinto Ho fatto schifo Sì... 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 Gang Sì... Sì...